Nei video sembravi molto più forte, qua invece sembravi molto più scaricato Bella ragazzi, benvenuti a questo nuovo video Oggi siamo nell'episodio 3 dove io mi fingo Nabbo E ci faccio rimanere vale un iscritto che ovviamente entrando in lobby Comunque avendo visto i miei video, nel senso, sa come gioco, ok? Non dico di essere fortissimo, però comunque nel senso Mi fingerò talmente Nabbo che ci rimarrà malissimo Dico già che dovrò registrare con un po' di persone Se mi andrà di fortuna, magari ce la farò subito col primo, ma la vedo dura Perché molti ovviamente diranno, si da Nabbo si vede che stai fingendo, lo so che non giochi così Quindi non lo so ragazzi, vediamo, vediamo cosa succederà Devo ricominciare però ragazzi, mi raccomando, ormai non c'è neanche più bisogno che ve lo dica Vi ricordo che inserete nello shop il codice rcn-jaiba Supporterete me e Jaiba del mio clan Inoltre ogni acquisto che verrà fatto con questo codice supporta creatore Se mi manderete la foto su Instagram con il vostro IDD Epic Mentre shoppate, mentre avete già shoppato Io vi manderò la richiesta di amicizia Bella ragazzi A 10.000 supporter io regalerò la MPS4 Farò una live su YouTube e la regalerò Le promesse le mantengo sempre Adesso raga andiamo a cercare il città iscritto, lo so, apriamo la lobby Bella amichita, a posto bro? Bella Allora raga, lui non lo sa, ma lui è un mio sponsor e l'ho invitato, ok? Vi dico già che adesso andremo a fare due sfide Ok, adesso vi spiego tutte le regole, va bene? Allora raga, faremo così Andremo a fare una sfida veloce in pubblica e in creativa In entrambe mi finirò nabissimo Dopo però le rifarò e giocherò normale Siete pronti ragazzi? Dai andiamo Sei pronto a sfilarmi? Eh andiamo Certo, io ti imbatterò Ma cosa vuoi... ma chi vuoi battere Vicky? Dai, andiamo in pubblica Ma che cosa vuoi fare? Dai Allora bro, siamo pronti La prima sfida è questa Chi fa più kill? Semplice Chi fa più kill vince Per questa sfida Per questa sfida Andremo Sì, dove andremo? Te lo dico io Andremo a Parco Pacifico No, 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 Parco Pacifico Parco perché Tilted mi fa un po' paura Sì, ci sarà un po' di gente Sei attento eh Siamo attenti che c'è un po' di gente Credo Oddio, sono morto No bro Eh, non riesco a venire adesso Aspetta Eh, non riesco a venire Sono materiali Eh, vabbè Quanti kill avevi? Zero? Eh, sì Eh, guarda che se faccio neanche io ho vinto eh Te lo dico eh Se faccio neanche io ho vinto Lo scudino Lo scudino lo metto tra... Sì, sì, lo metto qua Tra la pistola e il... Dove sono? Casa del cuccio Ah, guarda lì là Sì, è quella Andiamo, andiamo a pushare ragazzi Non hai un po' Eh, no Non lo trovo bro Le pusho eh Le pusho? Vai, vai, le hai visti Eccoli Vai Ok Eh, aspetta Oddio Vai Lollo Eh, addio Questi sono forti Questi sono forti Dai, intanto tu Bro, eh Vai Lollo Aspetta No, no, no Perché non riesco a salire Ma come si... No bro Eh, vabbè Dietro No No Ah, eh Vabbè Vabbè Oh, zi Erano fortissimi questi Che devo fa' Eh, vabbè Vabbè Vabbè, dai Però me ne sono cavate bene Cioè, sì, dai L'ho tenuto a altezza un po' Cioè, sì Vabbè, hai capito Quindi questo è pareggio Niente, dai Pareggio Allora bro Ci siamo Ci siamo Sei pronto? Allora faremo due fight Velocissimi Ok Chi vinci due volte ha vinto Ok Sei pronto? Vado Dai Ci siamo Certo Una scala ci giriamo bro Eh, vabbè Io parto eh Vai Via Via Oh, porca miseria Oh, porca miseria Mi simulano le mani Non so perché Eh, io sono un ottimo freddo Vabbè Easy, easy Dai, vai, vai Tranquillo, tranquillo Ok Ok Stai arrivando eh Oh Oh, che c'è Porca miseria Ma che ci fai già qua Ok Sono sceso Arrivo eh Oh, te l'ho tirata qua Te l'ho tirata la volta No, dove sei Ah, devo risalire Cazzo Dai, sali, sali Oh, bro Che succede? Ti puscio eh Ti vedo, ti vedo Ti vedo Oh, sono volato giù Eh, vado Ancora? Ok, salgo così Ok, ci sono Ok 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 Dove l'ho lupo Eccolo Oh, bro C'è 50 di vita 50 di vita Dai, dai, dai Forza ragazzi Dai cominciamo Questo devo vincerlo eh Ah Mi sono incastrato Ok Ci siamo Ci sono No Uh Bravo Bravo, bro No, che ci fai qua? No GG, bro Veramente forte Bravo, bravo Uno No Pareggio No, dai Entrame in pareggio Non ci voglio credere Allora, bro Come ti sono sembrato Sinceramente? Nei video sembravi molto più forte Qua invece sembravi molto più caro Ah Vabbè, dai Andiamo avanti con la sfida Dai, dai Andiamo, andiamo Andiamo Ok, io devo andare via Perché i miei amici mi hanno invitato Vabbè, bro Ma stiamo facendo la sfida Ma no Ragazzi, è andato Ma dai Ma in serio Bro Che fai? Stiamo facendo la sfida Allora, aspetta Dico una cosa, bro Aspetta Guarda che mi stavo fingendo Nabbo, bro Dai, famo veramente Sto sfida Ci capisco Che mi stavo fingendo Nabbo Dai Andiamo a farci Sto davvero sfida Ti sei incazzato Addirittura Dai, andiamo Adesso giocherò bene Non come prima Che mi sono finito Nabbo, eh Dai 3, 2, 1 Via Una scala, eh Una scala? Sì, una scala Bello Bro Ci sono Oh Bro Ti attento, eh No, dai Scherzo Dai Ce l'hai rivincita Ce l'hai rivincita Eeeh Non sto lì, bro Non sto lì No, fra il mio piazzatore Trappo la casa Non sto lì Torni in alto No, no, no Sto tornando in alto, bro Dai attento Ti pusho Ti pusho No, sono andato giù Non ci vedo Ti ho preso, eh Oh No, quanta vita hai, dai Non ci credo 48 48 Eh, ho vinto io, bro Dai, facciamo l'ultimissimo, dai Ho vinto io Ma facciamo l'ultimissimo Vediamo se riesce a battervi qui, dai Non ti è entrata la hit What the fuck Oh, la madonna Quanti treppoli hai messo Mi sa che meglio che te le tolgo No, non so, infatti no Oh, frafra, mi ha frame laggato un po' Tutto Eccoti lì Oh, sì Mi stai facendo male qua Ma che è? Dai, perché non mi hai tiltato? Tiltato qui Stai attento Uh, è quasi entrata la hit No, no Ma cosa mi schifo? Si cherzano, è giustissimo Si può fare No, scusami Ma cosa faccio? Non posso sparare con la R? Guarda, guarda Te l'ho regalata la kill praticamente Niente, bro La sfida l'avevo vinta io L'avevo vinta io, dai Comunque c'è stata, dai Quando sembravo di Sembravo veramente così nabbo O magari hai pensato Che ero un po' in panico Cos'hai pensato? All'inizio Quando mi son vinto nabbo Un po' ti sei No, sei quittato, bro Secondo me Tu lo pensavi veramente Ma che sta a fare questo? Ci sta, ci sta Sembravi tipo un altro Dalle, dei tuoi video Ah, perché tu pensavi Che fossi proprio Un'altra persona Che giocava, bro Quello Ah, ho capito Va bene Dai ragazzi Dai Ti saluto, amichi Fai il bravo, eh Bella Bella, bro Ragazzi, scusate L'outro volevo farla meglio Ma a un certo punto Il pc mi ha sbessato di funzionare Nel senso come la faccio sempre io Però vi ricordo ancora Come ho detto prima E non scherzo A 10.000 support Che arriveremo con il codice Da mettere nello shop RCN-J Io regalerò Alla mia playstation 4 In live su youtube Quindi ragazzi Se vorreste La mia playstation Con cui Registro Ho registrato tutti i video Dovete farlo Dovete farlo Bella, rega A tutti ragazzi Sono J-Ba Se vorrete supportare Me e Bibo Con il codice Supporta un creatore Basterà che andate Nel negozio oggetti In basso a destra Cliccherete su Supporta un creatore E qui inserite Il codice RCN-J Fate accetta E ora ci state Direttamente supportando Con il vostro Acquisto di V-Bucks Acquisto di V-Bucks